E se poi te ne penti? Te la portiamo a casa! Pensi che non forza sta perché non mi appartiene Perché mi piace tu I believe I can fly I believe I can touch the sky A come amore, B come bruco, C come cavalletta, D dai cazzo! Eeeh, davvero? EA Sports Schirighi Solo questo è un fischio maschio senza raschio Cos'è? Cos'è? Ma che colore è? Cos'è? Quel blanco intorno a me? Cos'è? Io non l'ho visto mai, starò sognando in guardia, Jack Ma cos'è? Cos'è? Sai che ti dico? Ma hai rotto la fodera del cazzo! Te saluto! Oh, oh, saluttare l'alfabeto! Chi c'ha il culo, eh? Ehi Ventura, la chiappa animali! Come vi va la vita, eh? Yeeeh, certo che va bene! Quando il sole tornerà Vaffanculo! Vaffanculo! V-A-F-F in volo! Diana, aspetta un secondo Diana non prendere le decisioni freddate Un secondo solo Diana INCREDIBILLE! E-E-He was, ehm, a worker, so E-He invented the-the-the-the-telephone To speaking about-in the theatre A genius! Oh! Solo può dire che mi stai facendo perdere E te stai sparando mucca! Hai capito? Fungite, sciacchi! Oh! Sì! Sì! Sì!